Peter, ma cosa c'è? MJ, voglio chiederle di sposarmi Oh, oh Peter, oh Il giorno in cui tuo zio Ben mi chiese di sposarlo Eravamo tutti e due terrorizzati ed eccitati E molto giovani E io lo amavo disperatamente E gli dicesti di sì, vero? No, io volevo dirgli di sì, ma dissi di no Non ero pronta e non lo era neanche lui Così decidemmo di rimandare, aspettando con ansia Non volevamo gettarci nel matrimonio contando solamente sull'amore Un uomo deve essere tollerante E pensare alla moglie prima che a se stesso Tu saprei farlo, Peter? Sì Credo di sì Allora Hai la mia benedizione Spero che avrai pensato a una proposta appropriata Tuo zio L'aveva organizzata bene Mi portò alla spiaggia una domenica Lui era uno spettacolo in costume da bagno E io, bene anch'io, ero tanto male Eravamo degli ottimi nuotatori Era una bellissima giornata E lui disse Dai, nuotiamo fino all'isola E sull'isola Trovamo un posto bellissimo sotto un albero E ci sdraiamo a guardare il cielo E lui mi disse Chiudi gli occhi, May Io li chiusi E lui disse Apri E io vidi Che aveva in mano quest'anello Splendeva davanti ai miei occhi Credetti che fosse il sole Avremmo fatto cinquant'anni di matrimonio Il prossimo agosto Sì Ok Spero che tu renda tutto molto speciale Per Mary Jane Fa qualcosa che non dimenticherà mai Dalle questo Coraggio Prendilo Prendilo Prendilo